Siamo arrivati al diciottesimo della Lara! Il problema è io di stasera raga Mi scappa un botto la cacca Perché ho mangiato tipo uno yogurt Quindi palese che mi cacca L'aletta di pollo! Mamma che bello essere maschi Ciao Patata Stavo facendo un video Per il diciottesimo della Lara E lo farò anche per te Oh ma che carino, grazie Solo per lucrarci sopra No ti scappa tanto Patata A me non lo dici comunque Non l'avevi visto così tanto preso figo Ah quindi sta dicendo che sei cesso Elena ho dovuto scegliere A quale diciottesimo venire ubriaco No sì infatti tu puoi andare all'alba E hai detto che cazzo che vuoi È tutto gratis Io gli ho frutta la cacca Quindi dovresti essere contenta Ma tu hai il ragazzo che mi diceva sempre Io non bevo, io sono a ster Ma io non bevo mai tranne alla tua festa Tanto mica ti dà fastidio il fesh Per tutta la sera puntato addosso No è fatto Che figa Stiamo facendo il vloghettino del tuo compleanno Mamma quanto sei alta? Eh lo so, ho i tacchi 11 E non mi sono rappresentato Ciao Elena sembra un po' strafatti Andiamo al diciottesimo della Elena Giovanni ci fa da autista Prima volta sul canale Apriamo il tettuccio Ma perché? Sìììììììíte Come in California Ma assurdo Cosa Arriva a fare pure il bluetooth Sto macchi Beh, dio caro, con quello che gusta Ciao Ciao Emma in che posti li puoi? Che cazzo vuoi che è la mia amica Buongiorno ragazzi stasera bagno coi figli Ciao Che figa che sei Lara Assurda Ma tu i complimenti a tua sorella Tipo una volta ogni tanto Guarda che figa Ma io ti faccio sempre i complimenti A broccolo blu Ma ciao Devo dire che eri più figa ieri Come ero più figa ieri? Ma che cazzo dici? Vabbè ma Vai ci sta Si stai da dio Che bello Siamo belli Vengono benissimo Ah c'è cibo c'è cibo Siamo al diciottesimo della Emma Oh c'è cibo che bello Sì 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 Grazie a tutti